La storia hip hop di Gioca. Ciao a tutti, questa è la seconda puntata del documentario La storia hip hop di Gioca. Siamo arrivati alla seconda puntata, la prima abbiamo parlato degli anni 90, per chi ancora non l'avesse vista invito a seguirla e seguirmi sul mio canale YouTube Gioca. E abbiamo parlato appunto della mia crescita artistica, dei primi passi durante gli anni 90 e ora è il momento di parlare del nuovo millennio, del 2000. Ho deciso di cambiare il mio nome da Gioca scritto J-O-K-A a Gioca scritto G-I-O-C-C-A. Questo per quale motivo? È avvenuto, diciamo, gradualmente una mia presa di coscienza della mia essenza, della mia identità sarda, e per cui avevo un po' di fastidio nel dover usare un nome, diciamo, anglosassone. Il mio nome Gioca derivava dal mio pseudonimo, diciamo, da writer, Gioche. Avevo intenzione di cambiare appunto questo nome con qualcosa che fosse più sardo, che rispecchiasse di più la mia identità. Per cui ho deciso di usare appunto Gioca, che per chi non lo sapesse vuol dire lumaca. È una italianizzazione della parola Ciogga. Una zona della città di Sassari si chiama Scala di Gioca, che è una zona con vari tornanti che ricorda appunto una chiocciola, una lumaca. Ho trovato un nome che, oltre a essere esattamente per come la gente mi chiamava, Gioca, una cosa che comunque riconduceva a quello senza dover cambiare il nome, era però scritto in maniera diversa e rappresentava di più le mie radici. Inizialmente in realtà il nome Gioca non è stato il primo cambiamento. Il primo cambiamento è stato un Gioca scritto G-I-O-C-A, e con quello ho fatto il primo disco appunto del nuovo millennio, che più che un disco è stato un tape dove io mi sono occupato delle strumentali e 3 DJ noti con lo pseudonimo al tempo del trio Zucca, che erano Andrea Cabras, Paolo Melis e Domenico Ledda, dei giovani ragazzi che si stavano cimentando nell'arte dello scratch e dei cut e di tutto quello che era il turntablism, e io avevo voglia di lavorare con loro perché a quel tempo si sentiva molto forte questa commistione tra DJ e rapper. Era un momento in cui l'hip hop sentiva molto l'unione tra le varie arti, e per cui abbiamo fatto questo disco. Questa è la copertina, lo stile un po' anni 70, che rimandasse agli anni 70, è abbastanza minimale con colori forti, dice appunto roba di strumentali e scratch mastelli. Io ho fatto le basi e loro hanno fatto gli scratch. Comunque in questo disco ho inserito anche delle canzoni dove loro scratchavano anche sopra, e ve ne faccio sentire subito una. Questa si chiama Egregi DJ, appunto dedicata al fatto che stessimo lavorando con dei DJ. Egregi DJ, fate scratch boom, actum, su Sassari gli zoom, cazzo. Su basi ipnotiche, tecniche sclerotiche, per varie ottiche, criptiche e melodiche. Mi bari come che ci serve evoluzione. Nei manicomi ci stan le meglio persone. Ne va di come ci si muove sopra un tempo, ma avanti a tutto ci sta il tuo divertimento. Non andar lento, prevede allenamento. La disciplina si raffina con l'intento. Vinili animati da mani invalide, mani fili e livide, invece varie mani valide, impavide, dentro la crisalide, venali mani insipide, manca la freschezza dividendo i fili dei marrani, stancano i tuoi pezzi fino al limite, vilipendi, vendi ma non vali ma non vendi, spendi capitali per tali manovali con limiti culturali troppo trendy, ali ai piedi, dal cielo scendi, voli, se vola il valore della valuta non ti riprendi. Scivoli involubili vomiti, salume in tavola, pollo alla diavola, avvalorando la mia tesi. Vediamo di muovere sta valvola, agevola il volume in ascesi. Altola, chivala, avevola, sensazione stavola, con la solita vibrazione da favola. Incavolato richiedo volata bassa, indiavolato per la vomata grassa che han prodotto nell'isola. Avviso clan, rovinata quanto a dignità, rivalità manco tanta. Voi dovete studiare prima di essere uno che si vanta. Diavolerie dal mondo di Santa Claus, Auschwitz vi brucerà vivi. Caos col mouse, distoglietevi, siete in tanta parte recidivi. Start Mara, stop, blocca sti dispositivi. Sti vuoti da shock nei testi che scrivi. Il mio vino è doc fermentato nei tini o vermentini. Siamo
siamo sardi nativi come i Seminole. Siamo insani, so che vi duole, ma nei cowboy non gli indiani cattivi. Sul linoleum ballano sti breakers latini, e tu che mentivi. Abbiamo MC che scrivono di cose che vivi, fermenti metrici attivi a lunga conservazione. Conservazione. And I'ma tear shit up. Subito dopo il progetto Paramecium avevo già per le mani un altro lavoro mio come solista, e questo progetto è quello che darà proprio il cambio al mio nome. Infatti si chiama Gioca puntini puntini Gioca, scritto la prima parte con la J e la K e la seconda parte con GIOCA. Questa è la copertina. E qui ancora di più si vede l'evoluzione verso una ricerca di beat fatti di campionamenti molto jazz, molto funk e soul, e qui ho fatto un vero lavoro di taglia e cuci in molte basi, e anche il rap ha tutta una dimensione culturalmente un po' aperta su certe questioni sociali che più mi affliggevano in quel periodo. Vi faccio sentire un pezzo che sicuramente rappresenta questo disco, che si chiama Rap Sassari, fa così. Son giochi che cominciano per gioco, il fuoco inizia a bruciare dentro il giorno dopo. Lo scopo è stare bene con se stessi e creativo non poco. Sto con la musica, so contare su di lei come unica vibrazione ludica, focolare che mi illumina, tocca la mia sola parte lucida, musica. Coricandomi penso ai suoni della voce dai campioni. Storicamente si parla sempre di trasmettere sensazioni, stupefacenti alterazioni, materializzazioni mentali di ciò che dici, conduttrici di citazioni, produttrici e creatrici di nuovi ascoltatori e nuove ascoltatrici. Micidiali evoluzioni in questi ultimi anni, è giusto che i contenuti siano crudi, che trattino drammi, problemi ed affanni, sapersi mettere nei panni di chi non è come te, sai, e quando ti scanni non è che la tua figura riflessa, spesso essi alla tua stessa cabeza e fanno la rissa per pura invidia riflessa. PS la zona in questione. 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 Quando parlo di campionamenti jazz, qui faccio vedere un po' com'era il tipo di basi, tra l'altro. In questa porta il gusto. Era proprio una questione di questo, portare il gusto, ossia di dare un valore alla musica che viene campionata. È pieno di musicisti che fanno il pop oggi con un approccio sicuramente moderno, però credo che l'hip hop abbia bisogno di questa dimensione del campionamento e di portare la cultura del passato, la musica del passato, riportarla oggi, trasformarla e creare qualcosa dal nulla. Questo perlomeno è stato il nostro modo di concepire l'hip hop dall'inizio. Io rispetto tutti i produttori che fanno musica suonata, ma questo è il stile. Tipi foschi, piglian, fischi per fiaschi, loschi che vogliono essere freschi, si invischian, si mischian, vogliono in taschi, tipo il monte dei paschi di Siena, nei boschi baschi gli farei passare la notte intera, saper schifare ste schifezze che mi fanno schifo, puoi farli scappare senza fargli alzare il dito, azzesci, la conoscenza percepisci è scritto, mesci, la tua potenza è nell'udito. Dischi che mischi, conosci non caschi, mesci incolla, unisci poco in taschi, con la musica, sempre insieme come Hatch con Staschi, laschi, vascon, carsi, maschi, bevono in un bar, dei fiaschi, raschi, crescono nel corpo dei fuggiaschi, basti, questo a mostrare il rap, nel contesto manda su sto colpo col pretesto di restarci un beh. Perché studio il rap, perché amo il jazz, perché porto il funk, perché amo me, perché in banca dati c'ho lo stress. Insomma, come vedete i suoni sono molto studiati per essere completamente concatenati. C'era questa ricerca di avere un suono sull'altro, anche mettendo molta musica una sull'altra. Il rap inizia a parlare di cose
più attuali, eccetera. Un altro è questo, La Via. Sicuramente uno dei pezzi che ho sempre più rifatto live nel corso degli anni. Inteso live, in 2 sullesimi, gioca. E la via che vivi qual è? E com'è la via che la vivi? La via che la vivi, la scrivi, la tipi ogni giorno dai bivi. La via che la vivi, la scrivi, la tipi ogni giorno dai bivi. Il buono e i cattivi, ci sono i più, vai. Aspetto, scempio su sto sample, faccio schietto. Shampoo contro impurità, lo scalpo è bello e fatto. Quieto, poco, ho pensato a quanto ciò che è detto spesso è sciocco. Il significato è stato rimandato a dopo. Lo scopo è uccidervi nell'animo. So qual è il difficile, son ciò che ai fatti esamino. Con liriche contamino, ma cosa mi nascondono? Babiloni al mondo ma non contano. Ideali minimi di uomini esanimi. Cani che qui vivono per mordere altri canimi. Insani beat, cavalco nella notte sgamami. Adibiti al suono che percuote validi. Argomenti carichi, di buoni spunti scarichi. La tensione sodichi, vuole zitti questi giovani. Ma come riesco il cheat? È impercettibile. Drogali, poi fanno un manifesto dell'inconcepibile. Insanabile, scovali, quelli più deboli ed annullali. Fingono d'aiutarli invece uccidonli. Trucidanli, senza lasciar tracce orribili di sangue. Pensa, controllano dall'alto come funge. La demenza giunge ad un livello di indecenza. Fatiscenza nell'essenza di impotenza. Di impotenza. Porta la scienza a questa gente, non quella dei libri. La conoscenza vale più che se tu li castighi. Sopra sti suoni esigui tutto è molto chiaro, arte esprimi. La pura conoscenza e non sparar cazzate vivi. La sola vita che esiste è quella del reale. Se vuoi viaggiare fallo col cervello ma non ti distrarre. Vivi. Porta la scienza a questa gente, non quella dei libri. La conoscenza vale più che se tu li castighi. Sopra sti suoni esigui tutto è molto chiaro, arte esprimi. La pura conoscenza e non sparar cazzate vivi. La sola vita che esiste è quella del reale. Se vuoi viaggiare fallo col cervello ma non ti distrarre. Vivi. La via che la vivi, la scrivi, la attivi ogni giorno dai bivi. Il buoni e i cattivi, ci sono i più vari casini. La vivi, vivila, la vita la vivi. Gli schiavi li vedi, li eviti, tu valuta i vivi. Devi dei livi da chi divide queste genti qui. Se dividi, vividi, sentimenti liquidi, insipidi, zividi, didisi, zividimmo umani manzano ma precisimi. Non ci mai in 2 attimi, anda piano e cagami. Zividimmo gulloci rispondimi. A chi se no, lagami, vai dinni, oi, pigliasi, fiagazzi lo guru. Tanti chi sull'ogu non ti puoi fidare di nessuno. Cos'altro? Infine, sempre in questo stesso disco, sono riuscito per la prima volta a scrivere un testo tutto in sassarese. E, tra l'altro è molto strano perché va con un ritmo abbastanza particolare. Si tratta di scrivi una cosa. La gente ti guarda in modo malo, forse perché non sei uguale a terzine. loro. Ma io rispondo, andate a fare in culo. Questo è l'intro io di in sicuro italiano non mi e poi ritrovo parte in la voi. parte in dialetto sassarese, sardo La sassarese. gente ti guarda in modo malo, forse perché non sei uguale a Dialetto del loro. sardo. Ma io rispondo, andate a fare in culo, io di sicuro non mi ritrovo in voi. E fa. Tu chi ti poni il berretta, va, lo sai che è sempre un difetta. A pochi gli piace il concetto, ma a me gli piace l'aspetto, ga. Tu chi ti poni il berretta, va, lo sai che è sempre un difetta. A pochi gli piace il concetto, ma a me gli piace l'aspetto, ga. A pochi gli piace la serie, dai, dizi non v'è, nuda da va in zittai. Tutti scimmia, chi non comprendi di un ca, la galiscia. La tiritera, tutti sciucchera, da romanzana rasera, da rugannoi alla birra rappera e ribassoni di Sassari sclera. A me non mi piazzi icusa, meglio ti poni e ti scrivi una cosa, tasa un'iclusa, usa un'icusa, scrivi una cosa da gente confusa, Ara prossima. Scrivi una cosa è
Che io sappia, il primo pezzo mai registrato in lingua sassarese, il primo pezzo rap mai registrato in lingua sassarese. C'erano tanti esempi di rap in limba nelle altre parti della Sardegna, a Nuoro, a Cagliari, ma in sassarese non avevo sentito granché. Qualcuno faceva qualche cosa, però chi ha avuto l'onore di registrare il primo pezzo nel 2000 probabilmente sono io. Nel 2001 esce il mio quarto disco, Vocaboli in 4 quarti. Un disco dove praticamente seguo un po' la linea del precedente. Ricordiamoci che c'è soltanto un anno di distanza. In questo periodo iniziale del millennio riesco a costituire un disco ogni anno praticamente, se non di più. C'è una grande produttività, cerco di spaziare anche su altre sonorità, non tanto nelle basi quanto nell'influenza che ho nel cantato. Ci sono dei pezzi che hanno influenze di slam poetry, altri pezzi che hanno influenze reggae, ma nello stesso tempo le basi sono un'unione tra funk e soul e ritmi breakbeat serrati. Vi faccio sentire una traccia di questo disco che sicuramente vi fa capire appunto l'atmosfera. I ritornelli sono anche più melodici, in certi casi con inflessioni reggae. Questi suoni. Se mandi suoni, manda suoni da ballare. Se c'hai principi buoni non li puoi che cantare. Se c'hai visioni gioca in te da ballare. Tu balla, oh, fallo sulla ritmica. Se mandi suoni, manda suoni da ballare. Se c'hai principi buoni non li puoi che cantare. Se c'hai visioni gioca in te da ballare. Tu balla, oh, fallo sulla ritmica. Vi do il mio benvenuto in questa dimensione in cui spazio e tempo si fondono qui come in astrazione. Parole beat più strati di campione, stati di persone, vaghi impatti dati da emozione. Infatti suonerò con l'esonero di ciò che è solito, ciò che è logico. Al giorno d'oggi nulla dirò in merito, inedito, interi concetti in seguito. Se consenti di condurti dove medito, in semico, scienza, verto verso la conoscenza. Ne ho scoperto la quintessenza. Senza rammarico mi faccio carico del compito. Se mi carico un fardello farò i conti poi. Se mandi suoni manda suoni da ballare. Se c'hai principi buoni non li puoi che cantare. Se c'hai visioni gioca in te da ballare. Tu balla, oh, fallo sulla ritmica. Se mandi suoni manda suoni da ballare. Se c'hai principi buoni non li puoi che cantare. Se c'hai visioni gioca in te da ballare. Tu balla, oh, fallo sulla ritmica. Come vedete, atmosfere ambientali, tutti i campionamenti che ho trovato tra i miei dischi e cose che ricercavo, insomma, per dare un approccio del genere. E un altro pezzo che è abbastanza conosciuto è la musica. Un pezzo molto funk soul, e anche questo ha un ritornello, mi faccio sentire giusto il ritornello. Un ritornello che ha un approccio molto reggae lo stesso. In quel periodo iniziavo ad ascoltare anche reggae music, alla sola compagna che perché avevo queste inflessioni. La musica. Vai così, sì. Ovunque vai questa musica è qui. È un po' quello che sai, ciò che dai sopra i beat boy. Comunque sai questa musica in te. L'anima che c'hai dai e fai suonare un me. Feci un fioretto di far la musica col concetto. Stato schietto, unica nel suo aspetto. I sogni che hai nel cassetto. Per cui aspetto, io sto con lei come Bonnie sta con Clyde, il mio assetto. Quando parlo anche di slam poetry è perché ho introdotto alcuni elementi, ho fatto un primo pezzo un po' più sperimentale, più poetico, che si chiama Va Fatto,
e faceva più o meno così. Più recitato, diciamo. Erano esperimenti, per me era un cercare di viaggiare attraverso la musica afroamericana e reinterpretarla a mio modo, con la mia cultura, e trasportarla in italiano. Perché sei nato in sto posto, chiediti, perché sei nato qui? La strada in un bosco non la si trova, no, se non ci nasci. Ho visto un cielo fosco aprirsi tra nubi nere, fusto d'albero macchiarsi di luce solare, anima libera, acqua una fonte. In fondo e di fronte, sull'acqua sta un ponte che va attraversato, ma il fatto risponde: fai come sai, puoi fidarti di te. Io sto ti lascerai, tu porterai a fianco a te i volti di chi sai la vita va da sé. I volti perderai, ma già lo sai che è sempre un secolo. Oh, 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 oh. Un'altra cosa che è degna di nota di questo disco è il fatto che ho iniziato a creare canzoni in diverse lingue. Cioè, essendo a conoscenza di varie lingue, ho detto perché non usarle tutte. E quindi avevo già fatto un esperimento in sassarese nel disco precedente, ma io qui so spagnolo, italiano, sardo e inglese. Perché non fare una canzone che si chiama 4x4 dove le metto tutte assieme? E così è stato. 4x4 è stato il primo esperimento. My style is international, irrational, metaphysical, lyrical, spiritual, sexual. It's not about the cast, just about the flow. Not about the trash data put up on the videos. Show and prove your knowledge. Move your body both in Swiss and college. Intelligence, science from Sardinia Island. Do a rent, machine to make my rhyme. No man, I'm just using a little piece of my mind. It's proving time to groove with those beats I make. It's coming true, it's voodoo, and no need to say. No AKA, no delay when I used to play and contemplate every day about the things I made. Oye cabrón, tengo una misión, hablar todos los idiomas que puedo en esta canción. Esta es evolución. El sonido fingido de muchas radios no me gusta. El ruido que aquí yo he conducido hace ser fiesta justa. Justa porque tenemos que divertirnos, bailando, haciendo porros. La voz que tengo mientras estoy viviendo parece la de una película horror. Todas las mis moléculas tremblan. Me da igual por las otras personas y lo que piensan. Vengan a verme a un concierto, tengan atención por los conceptos que exprimo mientras que me diverto. Cómo hago las rimas y cómo soy abierto. ¡Cabrón! Arrivo qui con pista e mandolino, rap latino, italiano, lo spezzatino di cultura in cui viviamo, lo famo strano come Verdone, mangiamo come parliamo e come cantiamo e come c'è un'emozione, e come va Dio sopra basi un'illusione, e col mio grado di coscienza in questi casi son campione, se sta in tensione usa la musica come tisane, benefica ed insana musica per settimane, si intasa ludica. Sensazione unica, in casa in tunica, mi sbatte un cacchio di chi giudica, ma tu ricami il camice del medico, si son gioca, l'indefesso e schizofrenico, l'effetto scenico risulta anomalo ma mai confuso, l'assusto uso del mio gusto va in disuso. Oh, aio, abà, basta barò, vedi mi va vita chi mi gioco tirendo, di cui io dai setta e gioco pure ravanendo un bega, quando ribozzo chi si cosi ribozzo beh, non mi futti a me, non mi naputi un cazzo di chi si cosi che ti biasina a te. Non mi lamento no di nessuno che verrà da prima di non mi compari. Prendi i graffiti e sono di criti a tattari. Mi bari che tattari, manna e manna sempre. Ma mi bari buru che veienti manna a tattari chi non comprendi. Chi siamo venti a rumando, chi siamo bruvendi a creare la società multiraziali. Come ti nessuno di chi se la intendi. Paghi subai, cudi di un muro e trudi già chi si macchi. Ah, io sono Fabi Tendi e mi chiamo Fabrizio Veracchi. Vocaboli 4 quarti del 2001 è un disco che ha anche un sacco di altri pezzi molto molto interessanti. Uno che vi voglio assolutamente far sentire, che non voglio dimenticare, è l'Avenir, e perlomeno farvi sentire come lo stile della musica. Ovviamente questo disco ha toccato anche alcuni sentimenti, in quanto l'ho scritto dopo che è venuto a mancare un caro amico che faceva parte della nostra crew, che era Pelo, e quindi parla anche di questo all'interno.
But, as you know, only patience is not enough to win. Sì, vivi qui, in balia dell'Avenir. Scrivi ormai per tic, forma stile ogni tuo beat. Sì, l'Avenir, chi sta, chi va, chi resta qui. Chi non ritorna più, chi scappa senza tappami. Si stappan birre in onore del calore che ci hai dato. Stile e colore in ogni pezzo che hai lasciato. Sì, un quadro astratto di vite con lo sfratto, ma sei costretto a ricordare tutto ciò che è stato. Sì, è l'Avenir, chi sta, chi va, chi resta qui. E nulla mai si sa se sai così. È l'Avenir, si sa che si progetta e ci si aspetta che già sia così. L'Avenir, boh, io non lo so, no, come va a finire, boh, dell'Avenir non so, l'Avenir, boh, io non lo so, no, come va a finire, boh, dell'Avenir non so, l'Avenir, boh, io non lo so, no, come va a finire, boh, dell'Avenir non so, l'Avenir, boh, io non lo so, no, come va a finire, boh, dell'Avenir non so, l'Avenir, boh, io non lo so, no, come va a finire, boh. E dell'anno dopo il seguente disco che si chiama Scala di Giocca, appunto facendo riferimento alla zona di Sassari, come dicevo all'inizio del video. Questo è del 2002 e qui ci sono alcune tra le hit, diciamo, che hanno iniziato a farmi conoscere un po' più in giro, anche perché ho realizzato il primo videoclip veramente con l'aiuto di Garanza, Stefano De Fenu, che saluto. Abbiamo realizzato il videoclip di questa canzone che si chiamava Bla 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 e tutti conoscono probabilmente. Sai cos'è che non mi piace molto di questa città? Che cosa? Il fatto che la gente parla troppo delle altre persone. Hai ragione. Infatti questo non è molto bene, no? Infatti questo non mi diverte. È proprio una cosa che rovina tutto quanto qui. Oltre alle altre cose, d'altronde. Comunque sia, quello che più mi dà fastidio cos'è? È che ci sia sempre in giro un certo bla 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 su qualsiasi cosa. Bla, questo è il bla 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 bla. La gente parla addosso ma la verità non sa. Bla, e ancora bla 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 bla. Ti han già messo in un posto mentre un'altra la realtà. Bla, a Sassari città il bla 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 diventa ancora più grosso. Bla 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 bla. Bla, è spesso il passatempo della gente che non sa parlare d'altro che parlare di un altro. Bla bla bla. Mi han detto questo qui e questo qua. Mi han detto questo tipo è uscito con sta tipa qua. Quale? Quella tipa là, quella che c'aveva quell'amico in Canada, quella che la dà, quella che la sa, tutto sull'identità di quell'altro che ci stava con l'amico di Damiana. Ma lei ancora non lo sa, puttana, quella spaccia marijuana all'università. Bla, e ancora bla bla bla, la gente non lo sa quando smettere, continua per l'eternità. Ci puoi scommettere, questa è la realtà. Via etere o telefono o attraverso SMS lo devono comunicare già. Un bla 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 e un bla bla bla. Bla, questo è il bla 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 bla. La gente parla addosso ma la verità non sa. Bla, e ancora bla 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 bla. Ti han già messo in un posto mentre un'altra la realtà. Bla, a Sassari città il bla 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 diventa ancora più grosso. Bla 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 bla. Bla, è spesso il passatempo della gente che non sa parlare d'altro che parlare di un altro. Bla bla bla. Avete sentito bla bla bla? In questo disco sono degni di nota alcuni pezzi che stilisticamente o anche metricamente mi hanno dato un input per arrivare a un punto superiore. Uno dei pezzi interessanti è quello in apertura, che si chiama Sopra un tempo, e ce lo ascoltiamo immediatamente e ve lo rappo in diretta. Ci si muove sopra un tempo. La disciplina si raffina con l'intento. Ci si muove sopra un tempo. La disciplina si raffina con l'intento. Ci si muove sopra un tempo. Ci si muove sopra un tempo. Prevede allenamento. La disciplina si raffina con l'intento. Sai perché? Io mi muovo sopra un tempo. Perché andando a piedi stavo andando troppo lento. E visto che il mio appento lo metto sempre in questo. Hai visto che il mio tempo non è mai tempo perso. Un verso dopo un verso, un paragrafo diverso. Un personale stato immerso dentro il quale mi son perso. Spesse volte avverso questo mondo così terso di dolore e d'odio. Non posso star depresso, scrivo un verso eccelso sopra un foglio. Come voglio, un quadro astratto fatto con colori ad olio. Ogni argomento spoglio, lo voglio senza vesti.
rincoglionendo nell'orgoglio anche i più modesti. Ho visto che tu presti attenzione a questi testi, se non sentissi noi ti parleremmo a gesti. Su ritmi agresti, rustici e funesti incastri, la nostra beat street, i nostri testi mastri. Ci si muove sopra un tempo, ci si muove sopra un tempo, prevede allenamento, la disciplina raffina con l'intento. Ci si muove sopra un tempo, ci si muove sopra un tempo, prevede allenamento. Un altro pezzo che non possiamo lasciare perdere è Mi temono come un black block. Anche questo ai tempi aveva fatto il suo furore nei parcheggi dove frequentavamo, perché comunque la nostra era un ritrovarsi la sera in questi posti, scambiarci musica, ascoltare nuovi dischi americani, italiani e far ascoltare agli altri le nostre produzioni. Mi temono come un black block. Mi temono come un black block. Vai così. Mi temono come un black block quando faccio il beatbox. I miei dreadlock si muovono con sto ritmo hip hop tipo poco ortodosso. Sono la vox populi di un mondo sommerso ed amorfo. Io posso parlare di gente assente che considera sé perdente. Già si sente, questo rap è forte ed è potente. Tanta gente sa che in gente il cambiamento sente. Altra gente pensa che ci vuol ben altro e non fa niente. Malati e senza identità in questa città di Sassari, assassinati dalla noia, presi assassini. Tu passi il tempo a farli, forse non puoi più guardarli. Questi bastardi che ti guardano male sono testardi. A volte sì, a volte no, ma non so, la mentalità di questo posto mi sta facendo grogo. Ma trovo il tempo buono per scrivere un poco scovo. Giorno nuovo il giorno dopo un altro giorno nuovo. A volte poi mi dico basta, sono io un iconoclasta, do un'immagine di Sassari che mi devasta e voglio stare in busta, il resto della gente mi frustra, uscire ma susta, al posto della testa ciancrusca. Tu mascherato da normale in un triste carnevale, il tuo vestito è il più brutto che si poteva fare, doveva stare al posto suo questo tipo, ma dove crede di essere non ci ha capito un cazzo. Capito ti dico, un pazzo uscito da un mondo psico, munito del solo rap contro ogni suo nemico. Hai sconfitto qualcuno? Sì, quasi tutti ho sconfitto e adesso non sto zitto né costretto né sotto invito. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Uso tanti linguaggi mi in tutte le note per fare i beat, vari concetti per i miei testi. Uso questi modi di parlare onesti, uso mesti modi di parlare con gli altri presti. La tua attenzione a me l'hai compreso che è il rivoluzionario eclettico del rap, il riformatore. Non faccio film, non sono attore, non sono più di malumore, sono il dottor strano al cuore, ho una gran forza interiore. Se sei pigliato male o sei un po' giù e la tua donna non ti vuol più, ascolta il drastico rap ginnastico di questo plastico, gioca del voodoo. Se non capisci più che cos'è buono o no e la risposta è sempre boh, ti dico a Yogunpa, vieni con me col funk e col mio flusso ti ubriacherò. Se sei pigliato male o sei un po' giù e la tua donna non ti vuol più, ascolta il drastico rap ginnastico di questo plastico, gioca del voodoo. Se non capisci più che cos'è buono o no e la risposta è sempre boh, ti dico a Yogunpa, vieni con me col funk e col mio flusso ti ubriacherò. Ok, questa era un pezzo che chiaramente ha anche un beat molto sperimentale, una ritmica molto serrata e parla comunque di un disagio, di avere come una cultura differente in un mondo di tutti uguali, che era comunque uno degli argomenti più tipici che utilizzavamo in quel periodo. Sempre nel 2002 è da annoverare un disco molto interessante di Voodoo Clan, però completamente in questo caso curato da me e da Mozza V, che si chiama Sprezzel and Pretzel, dove noi assumiamo addirittura due pseudonimi, in questo caso Mozza e Gioca, si chiamano Mr. Pretzel e Bustaman. Abbiamo fatto un viaggio abbastanza atipico per noi, pur essendo un disco propriamente voodoo, è una cosa che è veramente di noi due al 100%, e qui sono dei pezzi che sono diventati veramente dei classici per i sassaresi. Una è La casa dello strenzo,
nella casa dello freddo, tutti sopra i bendi impazzendo e nello stesso senso ho continua gana di disfreddo, produzioni sprezze nell'aria solo verso. Ogni avvizza fa la gatta, fanne una, frutti di nega. Alluma il trick e track, la vaga, mi è gribà. Tu troppo du, fai gribà nel voodoo e piglia di lei tu. Il prezzo era un prezzo ma prezzo il suo pezzo di zocco. La pizza, lo stecco, quel pezzo sguazzo nel ciocco. Mozza, lo spruzza fuoco. Lo sprezzo l'arriva ogni qualvolta lo invoco. Mi aspetto un bel picco, se sbrazzo lo schifo. Si è spento lo zippo, si è perso il flippo e adesso non picco. Son come uno scapo, lo sfitto con un'ex moglie in convitto, in conflitto col dito puntato se non stai zitto. Un fiacco nel rito è come un cognato marcito. L'aspetto stupito è che mi sono rimbambito. L'ho spinto sin troppo oltre la sopportazione. Lo spino a spinotto per la contemplazione. Se mai andrai non denrai, ti spazzinerai. Così mai saprai se ci sei o ci fai. Un bel Maracaibo, mare Forza 9. Ci vogliono le prove che noi vi mancano. Tutti nella casa dello sfrezzo, tutti sopra i bendi impazzendo e nello stesso senso ho continua gana di sfreddo. Produzioni sprezze nell'aria, l'inciccio solo verso. Tutti nella casa dello sfreddo, tutti sopra i bendi impazzendo e nello stesso senso. Qui è un disco completamente basato sui nostri slang, sui nostri modi di parlare in cricca, sulle nostre invenzioni. Inizialmente pensavamo fosse una cosa molto criptica, in realtà è arrivata molta più gente di quanto pensassimo e abbiamo capito che i nostri slang non solo rimanevano nella nostra cricca, ma anche grazie al rap si spargevano. Tanto che dopo qualche tempo ci siamo resi conto che molta gente usava le nostre stesse parole e la gente ha iniziato a usare mastello come se fosse normale. In realtà era stato creato durante una serata tra noi e finalmente la gente ha iniziato a usarlo pian piano. Poi il rap ha aiutato a farlo diventare, diciamo, pubblico dominio e infine io vedevo persone che anche venivano da Cagliari e magari avevano sentito durante le feste reggae la parola mastello detta dagli artisti reggae che avevano preso da noi lo stile e lo slang. C'è un pezzo ugualmente che è stato un inno per tutti quelli che erano writers, perché parla di fare graffiti e fa così. Stai con in testa e white style, con i suoni che tu estrai, con i tuoni che tue mani coi campioni vai. Stai con in testa e white style, con i suoni che tu estrai, con i tuoni che tue mani coi campioni vai. Nei momenti in cui sono solo, tipo dopo che scolo, torno solo a casa nel vicolo, quasi in volo. Scivolavo in gradevoli, ritmi lodevoli, chiudevo lì, pezzi di beatbox innumerevoli. Vi devo dire ciò che reputo importante, poiché il rap per me è una costante. Lo sfavillante mondo circostante in cui in tempi bui tutto brilla ma non vale niente. Niente più, il mondo fu che una mistura di apparenze. Gioca e mozza del voodoo per lo Sprenzel, più X di Denzel, Washington e Phil di Malcolm. Questo stress è logico in un mondo scialbo, quindi cogito ed escogito per stare saldo. Lo spinterogeno del ritmo è sull'asfalto. Mando vibrazioni alquanto in quanto sono stanco di vivere una vita spento, zitto, muto e bianco. Ok. Questo è Sprezzel and Pretzel e qui è il 2002. Quindi dopo una grande produttività tra il 2000 e il 2002, fine del 2002, il 2003 e il 2004 sono stati degli anni in cui ho viaggiato e sono stato in Spagna. Quindi in quel periodo ho vissuto fuori, non avevo mezzo per registrare, ovviamente non ho più creato nessun CD, però nello stesso tempo ho prodotto moltissime canzoni, ho fatto varie esperienze di vita e tutto sfocerà poi nel 2005 quando uscirà il mio nuovo disco 4 muri, 4 arti, 4 quarti, ma questo lo vedrete nella prossima puntata. Io ringrazio tutti per aver seguito il secondo episodio, spero vi sia piaciuto anche questo. Vi ripeto, potete seguire il mio canale, per favore mettete un like al mio canale, iscrivetevi al mio canale e seguite tutte queste nostre puntate. Ringrazio ancora una volta Neia Dendè che si prodiga per fare questi video sempre più belli. Mi raccomando, questo qui è anche un'esortazione per tutti quanti a stare in casa produttivi, visto che dobbiamo stare rinchiusi per questa quarantena. Rispettate quello che vi viene detto, diciamo, per cercare di mantenere il virus
il più possibile lontano da noi, cerchiamo di rimanere produttivi, dico a tutti gli artisti: fate il massimo che non avete potuto fare prima per problemi lavorativi magari o perché eravate occupati a fare qualcos'altro. Adesso abbiamo il tempo, diamoci dentro e facciamo uscire tutto quello possibile. Un abbraccio a tutti e buon proseguimento, ci vediamo alla terza puntata, che saranno gli anni 2005 fino agli anni 2010. Big up!